Non lo fichi a lui, non ci sono alcuni amici. Non ci sono alcuni amici, non ci sono alcuni amici, non ci sono alcuni amici. Non ci sono alcuni amici, non ci sono alcuni amici. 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 Ehi, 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 ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, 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 ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. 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 Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi. Ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. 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 Ehi. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.